Che merda Oh dio dio Madonna in mondo visione Polvere in mondo visione Siamo collegati Lì eravamo finiti Siamo collegati Sì Ah è quello che ha sbiffato E' quello lì E' il fatto bene? E' quello lì Hai visto che è grattatasse? E' un po' di marcia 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 Vediamo Grazie per la visione Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. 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 No. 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 Ahia! Dopo di venire alla Volterra Eh ma noi siamo qua Come fai tutte le stradine lì? Bene, è rotto il basso Ci diamo per andare alla Volterra e ti faccio così quando ci siamo Non scende eh? Ricchioni! Sì! Ora io se lo prendiamo Ecco! Vai dai! A vero? No, no, no Stima se si diverte quel picciotto Oh! Dio po' Dio po' Questa è spiallese Dai che andiamo! Uff! Te volavi un po' Eh? Eh? Mi arriva in testa In testa no? In camara! Dai po' Dai becca andiamo via Dai mo sempliciotto Ti lascia acqua eh? Dai! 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 Dai!